La nuvola ricordo. La nuvola ricordo che mi guardava a sera, rossa vanendo. Dissi, nuvola, così era per me una volta. Rossa, nuvola nella sera, guardavo e non sapevo, credevo quell'aurora interminata. L'ora venne per me. Che fai? Che aspetti, o solitaria nuvola in cielo? Un attimo trascorre e non sei più di quell'intatto rosa che io seppi. Famosa felicità di un solo attimo. Non ricordo quando, in che cielo. O nuvola, non piangi tu di spavento a entrare nel vuoto lilla blu, nel nero cielo. Sei così bella e passi. O nuvola, non piangere, ti prego, non sciupare ribellandoti questa necessità. Passare. Manuvola, del tuo colore mi ricordo, della disperazione inaccennata, il rosso tuo colore ricordo. Io prego che ti basti, che ti ricordi prego, creatura sovrumana, della mia appena strana, dissolvendoti e ancora nel viola agonizzando. Com'era bello il rosso e lo perdemmo. È vano l'interrogare. Passa l'umano e l'inumano lo segue. Passa ogni cielo. Stregati, stanno cieli, non veri. O nuvola mia vera, dissi. Perciò non piangere. Che un altro cielo deve, un'altra patria, esistere. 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 Che un altro cielo deve, un'altra patria, esistere.